Mauro Canoletta, direttore generale del Villafranca Veronese. Ciao Mauro. Ciao Elia, ciao, buonasera Andrea. Ciao Mauro. Ecco, ti abbiamo qui, siamo molto contenti perché per il Villafranca è un momento molto importante della stagione, direi quasi cruciale, perché dopo queste due importantissime partite contro Caldiero e Montecchio sono arrivati 4 punti. In particolare mi viene da chiederti, Mauro, quanto è stato importante il segnale dopo la gara di Caldiero e questo pareggio al 95esimo pirotecnico, un 4-4 proprio sul campo del Montecchio. Sì, beh, io direi che è stato veramente fondamentale, perché se vogliamo vincere il campionato, lo dico anche ai ragazzi, uscire indenni da queste 2 partite era la cosa principale, la cosa da fare. Ce l'abbiamo fatta, con Caldiero abbiamo fatto un'ottima gara, abbiamo dominato, portato a casa la vittoria. Col Montecchio è stato un po' più difficile, perché loro sono partiti subito forti all'inizio e quindi ci hanno messo un po' di difficoltà, ma siamo stati bravi a recuperare sempre, quindi abbiamo giocato anche lì un'ottima partita. Ed era anche lì importante non perdere, così li abbiamo tenuti a 6 punti. Certo, adesso quindi siete più 4 sulla seconda, ci sono altre 9 partite da giocare, ma io ti chiedo, Mauro, chi pensi che potrà essere quello che potrà darvi più fastidio? Perché c'è il Cartigliano con una super difesa, il Caldiero con il suo grande potenziale, lo conosciamo, e poi Montecchio con le sue frecce, le sue armi offensive. Quale potrebbe essere secondo te la più pericolosa? Ma guarda Elia, io credo che adesso come adesso noi a rispetto di loro, di tutte e 3 le squadre, sia Cartigliano che Montecchio che Caldiero, abbiamo già incontrato, abbiamo fatto già degli scontri diretti, quindi abbiamo già portato il Caldiero, abbiamo portato il Montecchio, abbiamo portato il Pozzonovo, sì. Abbiamo incontrato il Vigasio, che per noi sono squadre, diciamo, tra le più forti del campionato. Loro devono ancora incontrarsi e devono ancora, diciamo, scontrarsi, ecco. Sì. Alla fine se noi sfruttiamo questi scontri diretti, diciamo che possiamo essere solo noi stessi diciamo, quella che può crearci problemi da soli, insomma, diciamo, perché sì, sono 3 squadre organizzate, 3 squadre forti tutte e 3, però diciamo dalla parte nostra abbiamo già fatto questi scontri diretti, abbiamo già incontrato Pozzonovo e Vigasio, che per me creeranno e toglieranno punti a qualcuna. Quindi diciamo dobbiamo sfruttare, ecco, queste situazioni. Certo, quindi indipendentemente voi avete fatto il vostro percorso. Mauro, io vi ho anche conosciuti in estate, ci siamo conosciuti, mi viene da chiederti, ma il vostro segreto, visto che sembrate una famiglia, è proprio la forza del gruppo? Sì, io ho gestito sempre così Villafranca, io ho cercato di creare prima un gruppo, una famiglia, per farli star bene, per non far mancare niente a nessuno. E tutti i ragazzi che vengono qua poi si legano alla nostra società, quindi questo secondo me è la cosa fondamentale. Poi ci vuole anche un po' di professionalità, tra virgolette, perché anche nel mondo dei dilettanti secondo me ci vuole serietà, professionalità, se vuoi fare qualcosa di buono e qualcosa di serio, ecco, perché da noi per esempio non esiste che manchi nessuno all'allenamento, tutti precisi, alle cene si fermano tutti, cioè bisogna creare questo tipo di percorso se vuoi raggiungere dei risultati, perché se no non si raggiunge nulla secondo me. Certo Mauro, quindi... E si trova lui a duellare contro Mauro, buonasera, contro un ex allenatore che insomma, Cristian Soave, insomma, ha fatto qualcosa a Villafranca. Io volevo però aggiungere una cosa, tu hai parlato, hai già incontrato il Pozzonovo, però io porrei anche l'accento, tutto quanto di bene tu hai detto Mauro, anche a questo Pozzonovo, perché se ha accusato molte battute d'arresto è stato proprio dovuto, io ho parlato con il collega tuo Carlo Marzola che da 7 anni che appunto costruisce le squadre appunto del Basso Padovano, del Pozzonovo, questi qui stanno appunto recuperando tutti i loro uomini e si vede anche, ecco, quindi al di là di quello che tu hai detto, Cartigliano, Montecchio, Caldiero, io metterei anche il Pozzonovo, perché è vero che si assottiglia il numero delle partite, ma questi stanno facendo sul serio una volta che si sono ritrovati tutti quanti. Stanno recuperando. L'ho sempre detto che Pozzonovo è una gran bella squadra, solo che chi ha visto la partita a Villafranca-Pozzonovo, io penso che se la partita fosse finita 4-0 per noi non avrebbero rubato nulla. È una partita che abbiamo dominato dal primo al 90esimo, loro hanno trovato un gol sul calcio d'angolo, l'unico di importo in tutta la partita che hanno fatto, quindi voglio dire anche se hanno una gran squadra non mi hanno impressionato. Contro di noi è vero abbiamo perso 1-0, ma hanno sofferto tantissimo, abbiamo sbagliato gol davanti alla porta clamorosi, il loro portiere ha fatto 3 miracoli
veramente da grande professionista, quindi non mi ha impressionato come squadra, però sono convinto, cioè in quella partita lì abbiamo fatto molto bene noi, sono convinto che loro hanno un grande potenziale e potranno fare bene. Secondo me sono tanto distanti ormai perché dovrebbero avere 29 punti, Sì. sono distanti dalla testa della classifica, potranno puntare però ai playoff, quello sicuramente, ci danno lì a 2 punti se non sbaglio. Certo Mauro, io ti terrei qui veramente almeno un altro paio d'ore per parlare di Villafranca, perché insomma ve lo meritate e siete un grandissimo gruppo, però i nostri tempi ci costringono a salutarvi. Io Mauro vi saluto, vi auguro buona stagione, buona fortuna. Grazie Andrea e grazie Elia. Alla prossima. Voglio dire, io intanto voglio farvi complimenti perché siete l'unica trasmissione che parlano del calcio dilettante, guarda, veramente, andate avanti perché Grazie. vi seguo e spero che vi seguano un po' tutti, insomma. Io Mauro, più che tenerti te 2 ore, avrei tenuto più volentieri Belen al telefono, magari più vicino. Vabbè, comunque questo per dire che sei un uomo simpatico e stai facendo belle opere a Villafranca da una decina di anni. E salutami anche Germano, il collega Zerbetto. Sarà fatto, grazie. Va bene, ciao Mauro. Ciao, buonasera. Alla prossima, ciao.